Si era illuso che sarebbe partito tutto da una scazzottata, da una temporanea discrepanza, proprio qui, dove c'è solo la pianura a fare la parte del probabile. Ultrasuono, la guerra, il blocco gastrico, il periferico ripetersi di questa litania, l'amputazione, il tracciamento in perpendicolo, la scia dal campo al corpo nero, passare in taglio per chilometri e chilometri di colpi il corridoio, l'effetto Pac-Man, l'aria cantabile dell'autunno, così da atterrare nella vertebra incrinata, divenuta vetro e nausea, stato di memoria, temporanea frattura, miliardo ingovernabile. Dopo aver toccato il teschio, l'indurirsi dei giorni, di se stesso la presenza in causa e fine sa di trasformare il niente con le mani. Si apre la botola e così ci può cadere, ma la presa che lo aggrappa alla caduta manca. Il suo male è l'ordigno, è nell'innesco, è la modularità dei nervi, il suolo irradiato nella fossa che lo inchioda, la foga lo rende tutto intero, steso nel vano impiega e per quanto impieghi a risalire vede in replica soltanto quel che c'è nel raggio del fondale. Da smembrato direziona gli arti in lembi, li stocca e ricompone e affonda la stoccata, più basso che alto, più morto ma vivo. Metro dentro metro nella parete, dove si frange questa carestia del freddo, la scorta automatica dei polpastrelli traccia nel continuo la sua prossima strettoia, nuovo sonno dalle dita di rosa. La corda dietro la trave che salva e l'acqua divenuta rossa dimorano in fondo all'antro che conduce al riparo. L'ordine è una discarica, è casa esplosa, sillaba affondata nella gola, vertice della corteccia, cartolina senza luogo. Dettano il metodo le labbra aperte, gli occhi chiusi nel torpore, fuoco col fuoco al braccio della via frattale, lo spazio di centro forato dal timpano nel passo, l'addome vuoto, la vista scardinata. Call cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again.